bora anima potente corpo saldo ed evanescente dita sensuali come spire di serpente come ganasce gelate mozzano il respiro gelano le gambe bora dannata che inchina le piante bora che fa l'amore con il mare in una lotta perenne di supremazia da sempre fa odorar zaffate da altre vite ma te le ruba immediatamente rotola giù quella carta si ferma sembra ubriaca andrà e si fermerà dove quella colonna capricciosa vorrà perdi l'equilibrio se l'affronti finisce amare se la secondi nulla da fare per chi la osa sfidare aspetta soltanto che dopo che sei arrabbiata se ne sia andata poi va per la tua strada ogni tanto girati e controlla che non t'abbia beffata alla fine se ne va ti fa l'occhiolino e rotola via perché già sa che ritornerà e riconoscerà la sua città grazie a tutti grazie a tutti